ciao ragazzi non ci vediamo niente ciao ragazzi io sono Roberta e oggi vi farò siamo un'altra volta insieme si che bello ora faremo il video dei musicali cioè faremo tutti i video di tutti i musicali che saremo a fare che sapremo che sapremo e aspettate se passano qualcuno e comunque lo stavo dicendo è sempre Daniela non ha cambiato il nome e oggi faremo faremo il music e allora in pratica questa c'è la dente non l'abbia persa nessuno l'abbia inventata a noi cioè speriamo che è per quello dell'equilibrio chi l'ha fatto? noi allora faremo primo allora comincio io ciao bella io ti conosco tu fu mi can moona la moona la moona monela 5 codette bucciano spaziano mmmm happy day faccia come un'ella solo con i miei un disco con i miei bella ciao bella non è sbagliato è sbagliato allora ciao bella io ti conosco tu fu mi cannella guanala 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 guanella 5 condotte bucciano spazio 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 sp di una bidella, con papà in una cella, non è pensare di giuro buona, faccio come frenzi, nicconi caprenzi, sono politico, non faccio no con denti, comiamo cazzini, beviamo e fa bene. Com'era? Io sono un politico, io non sono un politico, io non cerco con tezzi, fumiamo, mi tocco un bambino, e dai! Ok, ora facciamo questo, beviamo, beviamo, no, fumiamo così, beviamo, beviamo, fanno una frase con i piedi, ora che sono con i piedi, quando ti ascolto e quando sento e ti stanno addosso quando bevi, a bevì, a bevì, a bevì, a bevì, a bevì. No, aspetta, fanno tu, fanno tu, fanno tu un'altra volta, fanno. Questa qua ho fatto, no. Come così, bevì, bevì, fammi un applauso con i piedi, ora che sono con i piedi, quando ti ascolto e quando sento e ti stanno addosso quando bevi, a bevì, a bevì, a bevì, a bevì. Però vuoi cantare tu, eh? Vuoi cantare tu? Vuoi? Mettiti là, canta. Vai. Fumiamo i cosigni, fumiamo i cosigni, beviamo, bevì, fammi un applauso con i piedi, ora che sono ancora in piedi, quando ti ascolto e quando sento e ti stanno addosso quando bevi, a bevì, a bevì, a bevì, a bevì, a bevì. Allora, questo. Ti ho visto andare via dalla ferruvia, siamo arrivati a buongiorno a guendiosi, chiamatele, buono, stacca e lo metto via. È finito. Canta sempre tutto. Allora, ti ho visto andare via dalla ferruvia, siamo arrivati a buongiorno a guendiosi, chiamatele, buono, stacca e lo metto via. E poi basta. E poi io ne so un altro. Vai, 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 vai. Andiamoci. Perché sei bella e ogni stella si... Aspetta, non lo ricordo. Caffè? No, sì. Perché sei bella e ogni stella si... E ogni stella si ti vede smettere di brillare, perché sei bella. Vai, fallo prima o tu. Allora, ragazzi, io non ne so altre, però mi ricordo quello con le fa... Ma ti sei bella e ogni stella si è bella e ogni stella si è bella. Non vedi che sono al verde. E... Come si chiama? Frate, ma ti vede un po' rosso. Non vedi che sono al verde. E... Ok, vedete qui. Eh... Vai, così, guarda. No, spero. Frate, ma ti vede rosso. Perché... Guarda, fai tu. Frate, ma ti vede rosso. Frate, ma ti vede rosso. Ma vedi che sono al verde. E... Vai, giusto. Vai! Frate ti vede rosso. Ma vedi che sono al verde. E... Oppure questo. Pam, pam, pam. No, sai quello che fa? È un lei. No, è un lui. È lei. No, è un lui. È un lei. È un lui. No, è un lei. No, è un lui. Tu, te... No, è un lei. Ok, rifacciamo il suo a capo. No, vedi che è un lui. No, è una lei. No, è un lui. No, è una lei. Lui, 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 lui. No, non vedi che è un maschio. È un maschio. È femmina. È un maschio. Femmina. Maschio, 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 maschio. Femmina, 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 femmina. No, tu non devi... Allora, così, guarda. Un aschio. È un maschio. Ma vedi che è un maschio. No, prima dicono... È una lei o una lui. No. Prima è un maschio, femmina, maschio. Non vedi che è una lei. No, non vedi che è una lei. Non vedi che è una lei. No, è un lui. No, ma... Femmina. Maschio. Femmina. Maschio, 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 maschio. Ma poi così dici. Femmina. Femmina. Noi non ne sappiamo tantissimo perché noi non stiamo smontando. per la mia scarpa che è ballata. C'è una scarpa. Uuuuh, puzza di Roberto. Io non sono un politico. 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 E ragazzi, scusatemi se è un po' col buio perché sono le... Sono le... Non lo sappiamo. Aspetta, ora guardiamo. Sono le... Non lo sappiamo. Non lo sappiamo. Ciao ragazzi, ci vediamo domani. Sì. E comunque questo video deve arrivare a 20.000 mi piace. No. 100 like. No, dai, trovi. Ciao.